Bentornati stamattina, siamo tutti qui attorno al nostro Signore. Lui è la testa e noi siamo il corpo, e perché la testa ce la pensa bene per noi e manda la sua benedizione su ognuno di noi e sugli assenti. Volevo cominciare questo culto con 5 versetti, nel Salmo 146, i versetti 5 e 10. Dice: beato colui che ha per aiuto il Dio di Giacobbe, e la cui speranza è nel Signore suo Dio, che ha fatto i cieli e la terra, il mare e tutto ciò che è in essi, che mantiene la fedeltà in eterno, che rende giustizia agli oppressi, che dà il cibo agli affamati. Il Signore libera i prigionieri, il Signore apre gli occhi ai ciechi, il Signore rialza gli oppressi, il Signore ama i giusti, il Signore protegge i forestieri, sostenta l'orfano e la vedova, ma sconvolge la via degli empi. Il Signore regna per sempre, il tuo Dio, o Sion, regna per ogni età. Alleluia. Amen. E in questo salmo il Signore stesso, che ha creato il cielo e la terra, mantiene la fedeltà in eterno. E il motivo per il quale possiamo vivere per fede è perché Lui mantiene la fedeltà. Le sue promesse rimangono, e la sua promessa è che là dove 2 o 3 sono riuniti nel suo nome è presente in mezzo a loro. Stamattina, bentornato Gesù. Siamo felici di essere riuniti attorno a te. E allora questo Dio, dice il salmista, rende giustizia agli oppressi, dà cibo agli affamati, libera i prigionieri, apre gli occhi ai ciechi, rialza gli oppressi, ama i giusti, protegge i forestieri, sostenta l'orfano e la vedova. E per finire sconvolge la via degli empi. Quello che mi colpisce è che Dio non esclude gli esclusi. Tutti quelli che il mondo, la società considera come perdite profitto, tutti questi che non sono valorizzati perché sono oppressi, perché sono poveri, perché sono forestieri, perché sono vedovi e orfani, tutti questi che hanno un handicap. Stamattina Gesù li include. Stamattina Gesù non respinge nessuno a causa dei suoi limiti, della sua debolezza, dell'eredità che ha potuto ricevere e che è pesante sulle sue spalle. Signore continua a dare cibo agli affamati, a rendere giustizia agli oppressi, a liberare i prigionieri, ad aprire gli occhi ai ciechi, a rialzare gli oppressi, a amare i giusti, a proteggere i forestieri, a sostenere l'orfano e la vedova. E questo è il nostro Dio. Un Dio che non cambia idea quando l'avversità ci colpisce e che ci ritroviamo come Giobbe senza più niente.
Dio ha amato Giobbe quando era ricco, Dio ha amato Giobbe quando era povero. Perché Dio non riguarda a queste cose. Il Signore non abbandona mai la gente che invoca il suo nome. Allora, stamattina, chiunque siate con i vostri problemi che potrebbero essere un ostacolo alla vostra lode, alla vostra gioia, vi chiedo di lodare il Signore e di rallegrarvi, perché il Signore include anche la persona che stamattina si sente indegna e che ha poca stima di se stessa. Il Signore vuole includerci tutti nella sua famiglia e permetterci di vivere questo culto nella gioia e nello Spirito Santo. E per finire volevo dire che Gesù stesso diceva: venite a me, voi che siete affaticati e oppressi, io vi darò il riposo. Stamattina il Signore vuole dare il riposo a chi è stato malmenata questa settimana, a chi si è ritrovato in situazioni difficili. Il Signore vuole dare riposo, restaurare la sua anima. Amen, amen. Questo salmo comincia con Beato l'uomo e finisce con Alleluia. E nelle due parentesi ci siamo noi tutti. E allora siamo tutti beati perché ci confidiamo nel Signore e cantiamo Alleluia perché Lui è fedele alle sue promesse. Signore, ti ringraziamo stamattina per il nostro privilegio di avvicinarci a te. Vogliamo renderti questo culto perché sei degno di essere adorato, di essere glorificato, sei degno di essere ascoltato e ubbidito, e vogliamo passare il tempo ai tuoi piedi come Maria che raccoglieva le tue parole. Signore, ti ringraziamo di benedire questo culto, di benedire ognuno di noi, di benedire le nostre famiglie, di benedire gli assenti. Vogliamo credere, Signore, che la tua presenza in mezzo a noi stamattina ci comunica la vita, la gioia, la speranza, la vittoria, la verità, la santità, la luce. Grazie nel nome di Gesù. Amen. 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 Tocca a noi cantare e pregare. Chi sono io perché grande Dio mi accolga a sé? Ero perso e mi salvò il suo amore, il suo amore. Chi lui libero sarà. Sono figlio
sussurri piano piano, tu non sai quanto ti amo, tu non sai quanto ti amo. Dubbi vanno
Dio. E comunque, Signore, è per la tua fedeltà che tu ci mantieni, è per la tua bontà che tu con il sangue di Cristo Gesù continui a purificarci, per metterci alla tua presenza. Perciò ti ringraziamo, Signore, ti lodiamo e ti ringraziamo che le tue benedizioni sono su di noi, sui nostri figli, sui figli dei nostri figli, Signore, sulle nostre case e su tutti quelli, Signore, che tu ci metti vicino, Padre. Le spargiamo intorno a noi il tuo profumo dolce, Signore, per la gloria del tuo nome e per la salvezza delle anime, nel nome
grazia immensa, Signore. Noi non capiamo veramente cosa significa essere la presenza del Dio Onnipotente, dell'Altissimo. Oh Signore, ti diamo la lode, la gloria, Signore, perché tu hai permesso che noi venissimo ai tuoi piedi, Signore. Quando prima bisognava farlo con sacrifici, con purificazione, Signore. Noi abbiamo libero accesso alla tua presenza, Signore. Non vogliamo veramente considerare poca cosa questa grazia, Signore. Ti diamo la lode, Signore, perché tu hai steso la mano verso di noi, Signore. Hai toccato il nostro cuore anche stamattina, Signore. Siamo convinti che tu hai una parola, Signore, una parola speciale per ciascuno di noi, Signore, perché vuoi allineare la nostra vita alla tua volontà. Signore, per questo siamo qui stamattina, Signore, perché camminiamo come sappiamo camminare, Signore. Ci sportiamo i piedi, Signore. Abbiamo pensieri malvagi, Signore, ma la tua presenza, Signore, tu purifichi la nostra mente. Tu dai pace al nostro cuore, Signore, lavi i nostri piedi, Signore. Ti ringraziamo veramente perché vogliamo fare questo sforzo stamattina di allinearci alla tua volontà, Signore. Sapendo che il tuo piano per noi è perfetto, il tuo piano per noi è buono, Signore. Che non c'è un pensiero migliore del tuo per la nostra vita. Signore, per questo vogliamo anche accettare quello che ci succede, Signore. Vogliamo anche accogliere, Signore, le sfide che ci arrivano ogni giorno, Signore, sapendo che tu hai il controllo, che tu sei il Signore della nostra vita, che ti abbiamo invitato nella nostra vita e tu hai detto vengo, adesso vengo e sei alla porta, Signore, vogliamo aprire, Signore, perché tu bussi e noi vogliamo cenare con te, Signore. Grazie per questa tua presenza oggi, Signore. Fa che nessuno, Signore, esca di qua senza aver gustato la tua presenza, il tuo spirito, Signore, la tua parola, la tua indicazione per oggi, Signore. Ti preghiamo nel nome di Gesù. Amen. Per la bellezza del Signore.
il tutto per me. Vogliamo che sia una realtà, non vogliamo lasciare niente indietro, che teniamo per noi, perché Lui vuole portare la sua armonia, la sua pace nella nostra vita. Vorrei leggere un versetto breve che ha innescato questo pensiero che proverò a condividere con voi. In Filippesi, al capitolo 4, versetto 7, è scritto: e la pace di Dio, che supera ogni intelligenza, custodirà i vostri cuori e i vostri pensieri in Cristo Gesù. E la parola che mi ha colpito è i pensieri. Perché da quando ci svegliamo la mattina fino a quando andiamo a letto, nella testa ci sono parecchi pensieri che arrivano, certi pensieri sono fugaci, altri sono più tenaci, non sono sempre coerenti, e dunque tutta la nostra vita cosciente è fatta di pensieri. C'era un filosofo francese che diceva: penso, dunque sono, e la mia identità è di pensare. E dunque il pensiero gioca un ruolo molto importante nella nostra vita, anche se non ce ne accorgiamo più, perché ormai è così da sempre. Però mi sono chiesto da dove vengono questi numerosi pensieri, dove vanno e a che cosa servono. E io ho trovato che i miei pensieri sono un rivelatore del mio cuore. Perché Gesù dice che quello che esce dalla bocca viene dal cuore, quello che contamina l'uomo, poiché dal cuore vengono pensieri malvagi, omicidi, adulteri, fornicazioni, furti, falsa testimonianza e diffamazioni. Matteo 15, 18. Gesù dice che là nel cuore c'è una fonte di pensieri e che la natura del nostro cuore viene rivelata dai pensieri, dalle parole, dalle azioni che facciamo. E dunque per noi è importante sapere che Gesù vede nel nostro cuore e vuole intervenire nel nostro cuore. Come ha detto Fabiana nella preghiera stamattina, abbiamo dei pensieri malvagi. E noi che siamo cristiani pensiamo che dobbiamo nasconderli. Gli altri non devono sapere. E avevamo una vita un po' dicotomica, ipocrita, perché c'è la realtà dei nostri pensieri e c'è la realtà della nostra vita cristiana che vogliamo dimostrare santificata, ma che in realtà non lo è. E allora mi sembra importante diventare consapevoli che c'è una differenza tra quello che pensiamo e quello che vogliamo essere. Allora, è vero che un pensiero non è ancora un peccato. Se ho il pensiero di rubare qualcosa, non ho ancora rubato, dunque il pensiero non è un peccato. Però il pensiero rivela lo stato del cuore. E posso imparare a incanalare o reprimere certi pensieri, però sono qui. E per Gesù è lì che c'è qualcosa da fare. Gesù vuole attaccare il male alla radice, cioè al livello del cuore. Quel che mi colpisce nel testo di Gesù, qui, dice: ma ciò che esce dalla bocca viene dal cuore ed è quello che contamina l'uomo. Poiché dal cuore vengono pensieri malvagi, omicidi, adulteri, fornicazioni, furti, false testimonianze, diffamazioni. E mi aspettavo a trovare un versetto positivo per equilibrare nel tipo: ma quello che esce dal cuore, la bocca viene dal cuore, poiché dal cuore vengono i pensieri buoni, la gentilezza, la fedeltà, la purezza, la generosità, la verità, eccetera. E no, Gesù non ne parla. Perché? Perché nessuno ha un cuore buono. E dunque Gesù si limita alla realtà dei nostri cuori malvagi e non si fa nessuna illusione sul nostro cuore. Noi ce ne facciamo
parlo della mia esperienza. Vorrei convincere il Signore che tutto sommato non sono così malvagio. Però Gesù mi guarda con un sorriso e mi dice, ma non puoi ingannarmi, perché conosco quello che c'è nel tuo cuore. Allora, quel che percepisco nel mio cuore e che mi disturba nel mio sentimento religioso è un'occasione di pensare e di portare al Signore questo cuore con manifestazioni di pensieri, di parole, di atti, di sentimenti che non lo onorano. È l'occasione di umiliarci e dire: Signore, sono peggio di quello che credevo, perché pensavo soltanto che il mio peccato era quello che avevo fatto e mi accorgo che è quello che sono. È il mio cuore che è corrotto fino al midollo, nella massa. Non si tratta di grattare con la carta abrasiva per ritrovare un cuore puro, no, perché sotto è ancora peggio. E dunque l'occasione di pensare ai nostri pensieri ci permette di chiedere a Gesù di perdonare quel che siamo e di ricominciare con qualcosa di nuovo, perché quello che fanno le religioni e che Gesù non fa, perché Gesù non è venuto a creare una religione, quello che fanno le religioni è precisamente di darci l'illusione che possiamo migliorare. Ma Gesù non ci fa nessuna illusione sul nostro miglioramento. La Bibbia dice che è e dunque un cuore insanabile non serve provare a sanarlo, è insanabile. Però la parola di Dio già in Ezechiele ben 2 volte ci dice questo: bisogna cambiare il cuore. Se non possiamo sanarlo, bisogna cambiarlo. E il progetto di Gesù è ambizioso. Gesù non si accontenta di un po' di religiosità. Gesù vuole cambiare. E Ezechiele diceva: io darò loro un medesimo cuore, metterò dentro di loro un nuovo spirito, toglierò dal loro corpo il cuore di pietra e metterò in loro un cuore di carne. Allora, fino a quando siamo contenti con il vecchio cuore, non ci viene l'idea di cambiarlo. E lo Spirito Santo lavora per darci disgusto dal vecchio cuore. Fino a quando siamo mi accontento, potrebbe essere meglio, ma... E allora il Signore ci mette sotto il torchio fino a quando siamo disposti ad uscire dalla mediocrità e a fare passi di fede per ricevere le sue risorse e un cuore nuovo. Per parafrasare Gesù, un cuore di pietra è ordinario, un cuore di carne è straordinario. E Gesù era straordinario e chiede ai suoi seguaci di essere straordinari. Allora, quando parla di un cuore di carne in questo testo, non è un cuore carnale, ci capiamo bene, è un cuore che sa battere, un cuore che ha emozioni, un cuore che sa amare, perché la pietra non batte, non ama e non ha compassione. Il cuore che Dio vuole darci è un cuore capace di empatia, di amore, di gentilezza. E ne abbiamo bisogno. Pensiamo di avere queste cose, ma le abbiamo per educazione, non per trasformazione. E Gesù vuole farci passi supplementari di trasformazioni nella nostra vita. Nessuna religione, nessuna filosofia non ha mai proposto di cambiare i cuori, perché ne sono incapaci. Però il Dio della Bibbia, che ci ha creati, che ci ama, l'abbiamo cantato, l'abbiamo ripetuto, questo Dio è capace di cambiare i nostri cuori, è capace di cambiare la sorgente dei nostri pensieri per darci pensieri nuovi. E allora portiamo il vecchio cuore a Gesù e riceviamo un nuovo cuore. Portiamo i nostri vecchi pensieri e riceviamo nuovi pensieri.
accorto che certi di miei pensieri sono dei pensieri avvelenati e mi disturbano e mi distruggono. Ci sono dei pensieri che generano paura e inquietudine. C'è chi gestisce la paura e l'inquietudine bene, altri meno bene, però né la paura né l'inquietudine sono valori del regno di Dio. Eppure nella nostra testa la paura di perdere il lavoro, la paura di non essere capace, l'inquietudine di non avere abbastanza soldi per arrivare alla fine del mese, l'inquietudine per quanto riguarda una malattia, tante cose che non passano soltanto, ma si installano e ci fanno reagire, dettano il nostro comportamento da questi pensieri che accusano. Poi ci sono parecchi pensieri che portano allo scoraggiamento, alla disperazione, alla tristezza, perfino alla rassegnazione. Mi rassegno. E questo non è sano per noi e non è il progetto di Dio. E dunque tutti questi pensieri che arrivano lì dentro bisogna portarli a Gesù. A volte ho un'idea limitata della preghiera, perché penso che devo avere una preghiera teologicamente corretta. Però quello che Gesù aspetta dalla mia preghiera sono questi slanci magari non espressi bene, perché la cosa non è ancora abbastanza costruita nella mia mente per poter dirle bene, ma questi slanci di dire: Signore, non voglio questa paura, non voglio questa inquietudine, inquinano la mia vita, Signore, e non vedo che Gesù aveva una vita inquinata. Gesù non aveva paura né perfino né di morire, e dunque andava la sua vita senza paura, senza inquietudine. Diceva: guardate, l'ho detto poco tempo fa, guardate i gigli, guardate i corvi, e perché farmi preoccupazioni? E dunque questi pensieri che inquinano la nostra vita, Gesù ci chiede di controllarli, di portarli alla croce, di lasciare lo Spirito cambiare i nostri cuori. Certi pensieri perfino prendono il controllo della nostra vita, diventano imperialisti, al punto che non si può fare senza prenderli in conto. Mi avevano parlato di una persona che aveva il pensiero continuo di camminare sulle fughe delle piastrelle o del pavimento fuori. Tutta la sua vita era un'acrobazia per non... Pensava soltanto a questo. Questo pensiero era diventato imperialista e si imponeva nella mente di questa persona. Allora, senza andare così lontano, dobbiamo riconoscere che abbiamo dei pensieri che prendono troppo posto e che ci impediscono di vivere bene, perché vogliono prendere il potere, e che in realtà il potere vogliamo darlo a Gesù. Però viviamo queste ambiguità di credere di avere dato il potere a Gesù, e in realtà il potere è tra le mani di pensieri che ci agitano e che ci inquinano la vita. Allora, io avevo notato diverse cose qui che vedo e che percepisco, che leggo e che occupano i pensieri, al punto di annientare la qualità della vita. C'è gente che ha il senso del dovere, per esempio. Questo è bello. È una persona che ha il senso del dovere. Sì, però quando il senso del dovere non è definito, è infinito. Il dovere diviene una calamità che prende tutto il tempo, tutti gli sforzi. Non posso perché non ho ancora finito. Devo fare. Allora non abbiamo più tempo né per il Signore, né per la famiglia, né... No, perché c'è soltanto il dovere che occupa tutti i nostri pensieri. I miei pensieri erano occupati per un tempo dal perfezionismo. Mi piaceva il
perfezionismo. No, non mi piaceva il perfezionismo, mi piaceva sembrare un uomo perfetto, per la lode che potevo ricavarne, della reputazione. Però il perfezionismo è un tiranno e non c'è nessuna moglie di perfezionista che sia felice, o marito di una perfezionista che sia felice, perché la gente perfezionista vuole sempre dire no, non così, ma non fai bene, ma puoi fare meglio. È qualcosa che scoraggia, è qualcosa che distrugge la vita, ma questi pensieri ci arrivano perché sono lì. Che cosa devo farne, Signore? Che cosa devo farne? Gesù è chiaro, crocifiggerli. Crocifiggerli. E questo. Allora, io ho conosciuto gente che ha il pensiero del fallimento. Gente che non osa imprendere niente perché a me niente riesce. Comunque sono negato per queste cose. È gente di cui l'autostima è stata massacrata e che non ha più nessuna fiducia in se stesso o se stessa e che non osa intraprendere niente. È paralizzata perché i suoi pensieri dicono non si può. Non si può. Mi dispiace, non è per me. E questa gente vive male perché invece di utilizzare tutte le sue capacità, i suoi pensieri lo paralizzano. Poi c'è gente che ha ricevuto abusi di autoritarismo nella vita, o altri abusi sessuali o psicologici, voglio dire, gente che ha sofferto delle ingiustizie, nelle quali c'è qualcosa che bolle lì dentro, che fa male e che occupa i pensieri, però non se ne può parlare perché è così vergognoso. E allora questa gente rimane con questo mondo di pensieri avvelenati che distrugge la vita. Il diavolo rivendica un grande posto nel mondo dei nostri pensieri e spesso lo lasciamo regnare senza neanche accorgerci di niente, perché siamo anestetizzati dal nostro passato, perché pensiamo che sia normale, perché i libri di psicologia dicono che altri hanno anche queste cose, dunque il fatto che un altro sta male mi aiuta a stare male? No. Gesù, la Bibbia, ci insegna che possiamo uscire da questo mondo di pensieri e Gesù si presenta come il liberatore della nostra anima, liberatori della nostra oppressione, liberatori dal diavolo che vuole opprimerci. Il primo messaggio di Gesù quando è arrivato nella sinagoga era di prendere il libro di Isaia e di leggere lo Spirito del Signore sopra di me, perché perciò mi ha unto per evangelizzare i poveri, mi ha mandato per annunciare la liberazione ai prigionieri e il recupero della vista ai ciechi, per rimettere in libertà gli oppressi. E allora il piano di Dio è di rimettere ognuno di noi oppresso dal suo passato, oppresso dalle sue sofferte, oppresso dalle idee che si è fatto di lui, degli altri, di Dio. Rimettere tutti questi oppressi in libertà, niente meno. Là dove c'è lo Spirito del Signore c'è libertà. E allora Dio ci chiama a entrare, a appropriarci la libertà che Gesù annuncia. Sì, c'è speranza per tutti i prigionieri e per gli oppressi, per tutti quelli che la vita ha malmenata, c'è speranza. No, non devi rassegnarti a dire per me cosa è il mio destino. Dio l'ha voluto così. No, sono i musulmani che dicono così. La Bibbia dice che c'è speranza. La Bibbia ci dice che possiamo nascere di nuovo, che possiamo essere esseri nuovi, rifatti e ricostruiti, restaurati. Gesù è l'unico liberatore. C'è qualcosa che interferisce? La Bibbia ci dice che Gesù non è mai stato sorpreso dagli argomenti dei farisei o dalle dispute dei discepoli, perché conosceva i cuori. Ne ho
ho preso uno, ma ci sono diversi, ma Gesù, conosciuti i loro pensieri, disse loro: che cosa pensate nei vostri cuori? Perché Gesù conosceva i loro cuori, sapeva i loro pensieri. E dunque, in un senso, mi spaventa di sapere che Gesù conosce i miei pensieri, perché ho fatto tutto per nasconderli. È una violazione della mia privacy. Allora, quanto il fatto di sapere che Gesù conosce tutto quello che c'è dentro di me e mi ama ancora, mi rassicura, perché alla fine lui capisce molto meglio di me come funzionano, come disfunzionano. Lui sa molto meglio di me. Io vorrei dare consigli al Signore. Signore, devi fare questo. Signore, aspetta, dottore, sono io. E dunque lui vede di che cosa abbiamo bisogno e ci invita ad abbandonarci alla sua grazia. Perché, come diceva qualcuno nel Vangelo, fa tutto meravigliosamente, fa tutto bene. Ogni cosa che fa lo fa bene. E dunque il fatto di sapere che Dio fa le cose bene mi permette di abbandonarmi alla sua grazia e che non mi farà del male. Perché nel fondo del nostro cuore abbiamo anche questi residui di pensieri che Dio vorrebbe approfittarsi di me, vorrebbe vendicarsi su di me. Ma Dio non è un uomo per vendicarsi, Dio non è un uomo per approfittarsi dagli esseri umani che aprono il loro cuore alla sua grazia. Trovo questo Salmo 139, ne leggo pochi versetti, straordinari. Signore, tu mi hai esaminato e mi conosci. Tu sai quando mi siedo e quando mi alzo, tu comprendi da lontano il mio pensiero. Tu mi scruti quando cammino e quando riposo e conosci a fondo tutte le mie vie. Poiché la parola non è ancora sulla mia lingua, che tu, Signore, già la conosci appieno. Tu mi circondi, mi stai di fronte e alle spalle e poni la tua mano su di me. La conoscenza che hai di me è meravigliosa, troppo alta perché io possa arrivarci. E dunque Dio ci conosce in fondo. E quello che dicevo lo ripeto e continua ad amare nonostante tutto quello che vede di ipocrisia, di ribellione, di confusione nei nostri pensieri. Il Signore ci chiama a prendere decisioni e a sapere se vogliamo continuare nella mediocrità della carne o se vogliamo diventare spirituali, perché è ordinario di essere carnali, ma è straordinario di diventare spirituali e di ricevere le risorse dello Spirito per mettere ordine nei nostri pensieri. Spesso prego e dico: Signor, ma non lo lascio regnare. È una formula di cortesia, ma non lo lascio regnare. Continuo a ruminare i miei pensieri invece di lasciare Gesù regnare. Allora Dio ci chiama ad avere il coraggio di decidere e di lasciarlo regnare sui nostri pensieri, perché se ci ha salvati ha il diritto di regnare sui nostri pensieri. Abbiamo dunque noi la responsabilità di disciplinare i nostri pensieri, di ricevere certi pensieri e di respingere altri pensieri. E mi fermerò con questo perché è un versetto che Rosario ci ha mandati diverse volte sul sito della CCI WhatsApp. Diceva: quindi fratelli, tutte le cose vere, tutte le cose onorevoli, tutte le cose giuste, tutte le cose pure, tutte le cose amabili, tutte le cose di buona fama, quelle in cui è qualche virtù e qualche lode, siano oggetto dei vostri pensieri. E allora vogliamo decidere di alimentare i nostri pensieri con delle buone cose e vogliamo chiedere a Dio di trasformare il nostro cuore, di dare un cuore che sia capace di amare, di pensare giusto, capace di parlare giusto,
capace di vivere il suo progetto per la forza dello Spirito Santo. Paolo diceva che si tratta di portare ogni pensiero prigioniero all'obbedienza di Gesù. E allora il nostro compito, quando vogliamo lodare Dio più che con la nostra bocca, è di portare ogni pensiero nostro alla sottomissione, all'obbedienza alla volontà di Gesù. Gesù ci dice che non possiamo ubbidire e servire due padroni, e se il padrone che detta la sua volontà nel nostro cuore è la depressione, è la tristezza, è l'autoaccusazione, è l'autostima distrutta, allora oggi è il giorno di invitare Gesù a regnare senza farci totalmente nella nostra vita. Amen. Volevo prendere la Santa Cena. Gianni, riesci a darmi la... Ecco questo qua. Perché nella Santa Cena penso che Dio ci chiama nella Santa Cena a fare passi avanti. Però volevo leggere un testo in Isaia 55. O voi tutti che siete assetati, venite a Yahweh. Voi che non avete denaro, venite, comprate e mangiate. Venite, comprate senza denaro, senza pagare vino e latte. Perché spendete denaro per ciò che non è pane e il frutto delle vostre fatiche per ciò che non sazia? Ascoltatemi attentamente e mangerete ciò che è buono, gusterete cibi succulenti. Porgete l'orecchio, venite a me, ascoltate e voi vivrete. E io farò con voi un patto eterno. Vi elargirò le grazie stabili promesse a Davide. E allora perché Dio ci dice io farò con voi un patto eterno? Vogliamo ricordarci che nel pane e nel vino che condividiamo, Gesù ha voluto fare con noi un patto nuovo, un patto che ha sigillato con il suo sangue. È un patto che ci permette di uscire dalla nostra realtà di Adamo con un cuore malvagio per entrare nella realtà di figlio di Dio in Gesù con un cuore nuovo. E mentre partecipiamo alla cena del Signore stamattina vogliamo offrire il nostro cuore come Gesù ha offerto la sua vita. Noi vogliamo rispondere offrendo la nostra vita, affinché la nostra vita che Lui accoglie possa essere trasformata e rispecchiare il suo regno e i valori del suo regno. Gianni, vuoi pregare per il pane? Padre Santo, nel nome di Gesù e in te, Signore, Padre, ti ringrazio per questo pane, Signore, simbolizza il tuo corpo, Signore, del sacrificio su quella croce, Signore. Veramente ti ringraziamo perché tu sei al nostro fianco, Signore, possiamo prendere di questo pane oggi, Padre. Grazie per ogni cosa, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Ecco, grazie. Dunque Gesù ha desiderato prendere questa cena e lo desidera con noi stamattina. E vogliamo discernere dietro questo pane, dietro questo vino, vogliamo discernere il corpo e il sangue di Gesù. Vogliamo ricevere il sacrificio che compie quello che nessuno può fare, cioè di riconciliarci con Dio e di sigillare un patto nuovo. Gesù vuole fare con noi un patto con il suo sangue e con il suo sangue ci ha acquistati e con il suo sangue ci libera dalla potenza del diavolo e da tutti i pensieri negativi. Abbiamo tutti un pezzo di pane? Allora che Dio ci benedica. È l'unità della Chiesa nel pane frammentato.
pane Gesù ha preso il calice e ha detto che è un calice di benedizione. E vogliamo ricevere la benedizione del Signore. Non c'è niente di magico, è un atto di fede. Però Gesù ha voluto che il nostro atto di fede sia materializzato, concretizzato. E dunque vogliamo ricevere il sangue del patto nuovo, sangue che perdona i nostri peccati e al quale dobbiamo fare appello ogni giorno per ricevere un cuore puro e una coscienza purificata che non possa più aggredirci, accusarci. Giulia, vuoi pregare per il vino? Signore, grazie che possiamo partecipare al calice del tuo sangue, Signore. Grazie del tuo sacrificio, grazie di quest'opera che tu hai fatto per noi, Signore. Noi la riceviamo e la rinnoviamo, Signore, oggi nel ricordo e ogni giorno affinché tu ci purifichi e regni sempre di più sulle nostre vite. Nel Amen. nome di Gesù. Amen, amen. Amen. Allora, uno passa qua, io passo l'altro qua. Eccoci, così. Allora prendiamo tutti un bicchierino. Il vino della cena, anche partecipare alla comunione della Chiesa perseguitata, dei nostri fratelli, delle nostre sorelle che vivono una realtà difficile, perché non siamo gli uni senza gli altri e perciò vogliamo rallegrarci, perché tu dici che se un membro soffre, tutti soffrono, un membro è felice, tutti godono. Dobbiamo pensare alla Chiesa perseguitata, pregare per i nostri fratelli che stamattina sono in fondo a una prigione, con delle sofferenze, con solitudine. Chiederti, Signore, di visitarli nel nome di Gesù, di benedire le loro famiglie, di benedire le chiese che devono nasconderci. Signore, benedica il tuo popolo e che il tuo regno venga nel nome di Gesù. Amen. Amen. Ecco, sono tutti lì, ancora qui.
piangendo